La salita è bella la salita Questa è peggio Questa è ignorante La salita è bella Facca la pindella Facca l'era Che l'hai fatta? L'hai alzata? L'hai dato un blocco dietro Ah L'hai bloccato dietro Ora la blocchiamo E questo è un bivio E questo è un bivio E questo è un bivio